E la cosa interessante è che l'UNESCO lega questa valorizzazione, promozione e difesa del plurilinguismo all'obiettivo dello sviluppo sostenibile, che è un altro bel tema, insomma, che andrebbe affrontato, e magari ci pensiamo per il prossimo anno, insomma, no? Plurilinguismo e sviluppo sostenibile, è una cosa da poco. Nella visione dell'UNESCO, ecco, c'è questo legame. Però questa immagine che vediamo nel poster, per quanto possa sembrare ideale o un po' costruita, in realtà ha un corrispettivo nella nostra realtà quotidiana. Questa è anche la giornata in cui ormai da 2 o 3 anni facciamo la restituzione ai colleghi che vogliono partecipare di una iniziativa che stiamo portando avanti con una certa fatica, ma insomma sempre con buona volontà, per seguire l'andamento della composizione linguistica delle nostre classi. E da un paio d'anni che cerchiamo di tracciare una fotografia linguistica delle prime. Quest'anno l'abbiamo fatto anche come attività di accoglienza. Ecco, quei colori che vedevamo, insomma, prima si riflettono in questa diversa immagine. Qui vedete in blu l'area occupata dalle lingue parlate in casa, l'area occupata dall'italiano. In realtà, per far spazio al 100%, insomma, l'italiano è stato ridotto, bisognerebbe pensarlo come un blu sotterraneo che riempie quasi tutta la torta, in realtà, perché hanno risposto 272 studenti, manca l'appello solo una classe prima di quest'anno, e il 93% hanno dichiarato che in casa si parla italiano, però quella fascia arancione, insomma, pronunciata è quella del friulano. 44% delle risposte hanno messo in evidenza che appunto, quella era la quota della presenza del friulano nelle famiglie. Ma poi la cosa è interessante e dà un'idea della dinamica chiaramente che stiamo vivendo, nella quale più o meno siamo coinvolti. C'è la presenza delle altre lingue, quelle della nuova immigrazione o delle lingue che vengono anche inserite all'interno del concetto di neoplurilinguismo o di nuove minoranze. Qui noi abbiamo conteggiato lo sloveno, il tedesco, l'arabo, l'albanese, il rumeno, lo spagnolo, il francese, l'inglese, il polacco, il cinese, l'indi, il russo e alcuni dialetti italiani. Sono piccoli numeri, il grafico forse anche un po' generoso rispetto alla realtà effettiva, però questa è la situazione in cui operiamo, soprattutto poi, non saprei farlo tecnicamente, ma questa torta è una torta che dà una dimensione erronea del fenomeno, perché è una sommatoria. In realtà l'idea che dovremmo farci è quella della coesistenza, cioè quella semplicemente del plurilinguismo.